Navigare verso l'infinito e ritrovarsi dentro ad un punto. Scalare le più alte vette per ritrovare il giardino di casa. Sentire dentro ad ogni curva di questa strada il mal di mare di quella notte. E ad ogni discesa tra queste colline la vertigine di quell'atterraggio. Scorrere immagini lente, veloci, dentro alla testa. Recuperare un fotogramma, una strada, un passaggio, un mercato e non ricordare dove. Osservare una carta, una mappa senza tempo, dove i colori dei paesi sono solo astrazioni nella testa della gente. Sentire la paura, guardare se stessi e chiedersi: in quale mano tengo il mio dolore? E se smettessi di crederci, esisterebbe ancora? Vedere persone confuse, arrabbiate, impaurite, vedere noi stessi, capire per un attimo il mondo che potrebbe essere se l'incantesimo svanisse, temere l'ignoranza, quella vera, quella che ci separa dalla consapevolezza riguardo a noi stessi, riguardo alle cose. Accettare la morte come la luce della suprema consapevolezza. Apprezzare il silenzio come il regalo del divino sentire. Dilatarsi verso l'infinito per avere le dimensioni di un punto. Osservare dalle più alte vette per vedere il giardino di casa. Essere un punto. Il vento ed il mare, essere l'infinito, essere le vette, essere il giardino di casa.